e sciole la rubazien eeeh mi so scordato la rubazien eeeh non ti sento mi so scordato la rubazien con quella faccio una strage di una canna da rimasti e non c'ho più bachini se tu ce n'è alcuno aspetta no e dicevo e sciole la rubazien per pescare qui nel fiume ma lo sa le arpe con i bachini e la rubazien al gallo? si è la rubazien ma che si può vedere con una canna da 16 metri? con la rubazien è la canna meglio del mondo tu puoi pescare anche contro vento volendo buoni bachini madonna pane e bachini oggi c'è una sceles lo che fa mangi bachini davvero? ok ho fatto il pipotto fallo durare a me mi è salita di già ce l'ho harta e ci vuole la rubazien cosa eh con la rubazien si fa una strage eeeh madonna son già muraos oh ma che bottaios cazzo c'è una paranoia di già infatti avevi visto carabinieri in il bosco ma quale carabinieri o una me la fa salinin male ma che schimadonna i padri ho sapendo che te e pescare io se davvero la fa pigna mali i carabinieri ma l'ho visto ma l'ho visto Grazie a tutti.